Ehi saluto a tutti i ricassoli dal vostro Zettino e bentornati su Mane19 con il vostro Mac Dopo la figura di merda fotonica della scorsa puntata E dopo il gioco che ha deciso di toglierci metà della squadra Torniamo qui, più forti, più potenti, più casati Che mai nascendo perché abbiamo avuto la possibilità di avere Lender di nuovo a disposizione Però c'era la possibilità di infortunio Ma soprattutto il Marchese si prende doppia XP in tutto ciò Perché si prende carico del lavoro di Lender E quindi dice che pensi mi, come diciamo da noi E faccio vedere a tutti perché mi chiamano il Marchese Perché è il mio cognome Perché è il mio nome, è il mio nome È vero, è il mio cognome È stato Brown, giustamente È vero, non ti dimenticavo il fatto che era perfetto Lo hai notato? Non me lo ricordavo Non mi ricordavo che giocavamo con i Brown Credevo fossero la merda La pro loco football americano La confetto falqui La confetto falqui imodium Cleveland Mi piaceva la faccia C'avevo una faccia di Elias davanti Ok, third take È un po' il disappunto della fine della partita della nostra puntata precedente Guardava per tutta la porta precedente e aveva ragione Ha avuto il disappunto Ce lo sta guardando la partita un po' Poteva andare meglio Questo è Jimmy Garoppio Sempre per la tua gioia Del religioso nome che possiede È anche la perla È per ogni volta Ogni volta quelle due volte che siamo riusciti a fargli perdere palla C'era uno pronto Arpione proprio E quello ha anche il rumore del trauma cranico Quella è la faccia del disappunto È la faccia di uno che non ha più una mascella Invece questa è la voce di uno che non ha più voce Eh sì Però No, ho fatto una finta Di nuovo Spaccalo Guarda, io ero giocato di levetta bassa Nel caso non cadeva gli spaccavo un ginocchio Facevamo un high low Io colpivo alto, te lo colpivi di basso È solo che era già fuori quando l'ho fatta Levetta bassa Doveva morire Quello che nel wrestling è un high low Uno colpisce basso all'altro alto Così quello ruota ancora più velocemente E cade di collo È un dispiacere Sì, soprattutto Ha rotto il cazzo a far finta Questo qui Oh, lì Due ore che abbiamo la mani sotto la faccia Garoppolo ha poi rotto la faccia Garoppolo È Garoppolo Noteable inactive Eh, lo sappiamo No, Karnasib, Noteable No, non mi sembra Vabbè, è la riserva di coso Il fatto che sia Hendrix Coleman non è inattivo al morto Mai Tra l'altro L'abbiamo messo in injury reserve Volevamo prendere un quarterback Un wide receiver rookie Bravo Un wide receiver rookie Però ci siamo resi conto che Inattivo c'era un wide receiver E abbiamo messo Poi secondario Il fatto che non c'erano i soldi Secondario Per firmare un rookie A 700.000 dollari l'anno Tipo una roba del genere 5.3 milioni 3.5 milioni Perdoni Minchia Ah, solo se li meritava comunque Ha fatto bene a non permettermi Boom Dai, è andata bene Tenuta L'attacco non è proprio il loro punto forte È la difesa Esatto No, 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 no Queste cose mi preoccupa sempre Ok No, perché lo sapevo Che se no non finiva in fondo E partivano sulle due Validici Sì, sì Beh, sì Minchia Era sulle dieci Cosa volevi che saltellassi Sì E con un po' di culo In teoria Di solito dovrebbe far così Però C'è Che palle Il Marchese Brown Perché è M. Brown Tra l'altro Non so se arrivi Marchese Brown Marchese Brown Che vuole fare Meno male che Brown Non è il rosso Perché se no avremmo fatto altre battute Su Il Marchese Ho visto delle gambe Sì Volare Ho perso negli anni Facciamo fare Sta cazzo di touchdown Alla sto Marchese Che ci ha rotto Tre quarti di minchia Non ne posso più Se no rimane il meme Come di Chubb Della scorsa stagione Che dovevo fare Il primo Rush in touchdown Porca troia Mi mette un'ansia Mi ha tirato una bicellata Dietro la testa Terza tre C'era così Righietro Non c'era Niente libero Non so Che cosa fare Voglio entrare Proviamo Abbiamo J Green Usiamolo Una magica mano EJ Non sto vedendo dove vado E' rimasto in piedi Ok E' rimasto in piedi per una forza Nel senso che uno lo spingeva dietro E' rimasto nel centro Tipo Mi fate cadere Grazie C'è da dire che abbiamo visto le sue statistiche E' tipo Dio E' fenomenale Lo sapevamo Però non pensavamo fosse così forte Quando l'abbiamo preso Abbiamo detto Ebbè abbiamo fatto una bella presa No no Abbiamo preso Ho fatto una cosa Ma perché Ma perché Non puntavamo al Super Dio Esatto Prendere solo Dio E' un po' Abbiamo preso Dio E invece dovevamo prendere Ultra God Super Saiyan Nivello 4 Quindi Un pochino scazzava Ecco Un pochino scazzava Che sono? Ho deciso di farmi 4 yard così Con calma Ho visto lì il buco in mezzo Faccia lei Facci lei Altra corsetta Sì sì Batti Non mi dà del tu No Congiuntivo Batti lei Ho detto che cosa ho fatto Ho finito il tempo Che cazzo fa Io non l'ho detto perché era il primo quarto E chi se ne frega del primo quarto Ma se no Vabbè Se nel secondo me ne accorgevo E come abbiamo fatto l'anno scorso qua Minchia L'anno scorso L'anno scorso Scorso stagione Scorso L'anno scorso Wow Quello È proprio stato Ruzzolato via No Era il nostro left take Il vero Non mi sa di sì Oddio Non bene Cazzo soldato Non bene Ma sete Edendrive Edendrive Mi piace Con chi? Con un giocolone Non mi piace niente Ah ma perché è stato Ho un EJ Greener là Che lo vedo che se parte qui Una safety sola Vai Sì Vai Buon anno Ma Porca di una vacca Ricordiamo che EJ Green ha tipo 98 di spettacolo Esatto Infatti È alto 2 metri e 80 E ha 98 di saldo Esatto Tipo Arriva Infatti Io puntavo su quello È saltato in croppa Infatti Nel senso Io puntavo su La prendo Perché Eh non si vede un cazzo Grazie per la telecamera Grazie per la inquadratura Grazie Risposte Andrei sul Stormflood Stormflood Non andare lunghi Ah Ah Green DC Sì sì Non la faccio all'out adesso Non mi sento pronta Ci sono Ci sono Ci sono Ok Ho dovuto prima schivare Mi stavano chiedendo a te Ho sentito il dolore Al crack Nelle cuffie Guardi Non ti rompere Green Ti prego Sei rimasto solo Sei rimasto solo tu Non puoi morire Ho dovuto levarmi dall'inmezzo Perché avevo il movimento A tenaglia Del team rocket Non era Non mi sentivo sicuro Allora Si corre ancora Abbiamo pagato un uomo Facciamo Abbiamo pagato un uomo Soldoni Su soldoni Mi piace che non Neanche per sbaglio Ci sarà mai una draw Nelle richiamate di corsa Non so come Dove andare a cercare No Non è difficile Devo andare a chiedere Play type No no Nel play type È in quello sopra È sopra? No No B Concept Eh Una draw Run È qua Draw Infatti un attimo Trovare Fammi una pump Se ti piacciono le draw Fammi la pump draw Fammi una pump draw Vai Infilati sta pump draw Grazie Adesso guarda come ti buco la difesa Leggimi le tracce Leggimi i buchi E infilatici come Fecerò a Sara Tommaso Nooo Non sei infilato Non sei tanto infilato Che è successo? È morto Ho visto un taglio È stato defunto in questo punto Un taglionetto della cosa Ok Terzo e quarto Faccio un amico No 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 Io mi fido di te No Mi fido della tua capacità Di trovare i buchi E infilarti ci dentro Terzo e quarto Non mi fido io Pensate Dai Devi avere fidoci in te stesso Oh Capito Non importa Quanto siamo? Qua non ha fatto neanche un Eh no però È vero Hanno 87 di difesa Ah dimenticavo Dimenticavo anch'io Questo dettaglio Facciamo andare al tuo mio tuone E tanto ragioniamo sul da farsi Calcio? Non calcio? La proviamo? Io la proverei Proviamo Va bene Dioltre siamo al quarto e quarto Quando finisce il quarto È palla nostra Nostra? Sì Sì perché hanno iniziato l'ora E abbiamo preso palla Un bella slantina? Eh stavo per dirte Un bel quick slant magari Slant Quello con l'altro Quello vido bello Andiamogliela Ah questo singolo Ok Lascio sviluppare Ci sono Olè E touchdown AJ Green Seconda touchdown Della stagione Purtroppo Mi spiace per il Marchese Marchese Per cazzo Prima ci assicuriamo la vittoria E poi facciamo fare Marchese andrà a rompere i coglioni Io non romperei i coglioni perché è un bravo uomo Lo sappiamo tutti È un grande elemento dello sfogliatoio Porta la pizza Tutti i mercoledì Il mercoledì di Marchese Il mercoledì di Marchese Porta la pizza rossa Pizza rossa? Solo rossa Ah solo rossa Molto rossa Molto rossa Rossissima Ebbene pizza bianca no Eh no È Marchese Eh Bene Bene Se state mangiando buon appetito Ballecchiando sul filo del razzismo Siamo qui Non hai Se avete mangiato Buona vomitata lì nell'angolino Non c'è problema Allora Undersmoke Anche Garrett che deve rompere il cazzo con i sec Cioè basta Fa bene No un take on Non serve un sec Take on in generale Basta spaccare qualcuno Non fa Non è schizzinoso dire Voglio spaccare il quater Voglio spaccare uno Uno che porta palla Gioca No addon Ah per forza Spacca due minuti Cioè potrebbero anche non giocare No potrebbero anche starse ne a casa No BOOM Ma porca vacca La mia levetta non ha funzionato Ho fatto io Eh Io sono poi io l'ho fatto Wow Ho fatto Ehi Vorrei fare la levetta bassa Ma non sono abituato Anch'io non riesco Ho toccato niente Ho toccato dopo Ho sentito il rumore Ero io Perché quando gioco in Ah perché È off Ah Quando gioco in ultimate team Ho visto che la levetta bassa Gli sbricioli Però non perdono veramente mai palla Esatto Quindi potrebbe essere più utile Nel senso se qua Gli infortuni Che se la tengano la palla Se gli rompo un ginocchio Esatto Se la portano insieme E se gliela legano Per tenere fermo l'osso Oh no Però non è Non sono abituato Anch'io Le mie dita vanno automaticamente In levetta alta Anche io È un problema Prima o poi mi abituarò Ad esempio Boom Le caviglie Le caviglie Sono più belle Però le entrate con la levetta bassa Sono molto più spettacolari Su quello non c'è dubbio alcuno Facessimo Olè Guarda quello In scivolata fallica È arrivato Yes Minchia lo uccido io Prima o poi uno Prima o poi uno morirà Non sono rivali divisionali Ma fare male È sempre piacevole Non è come Bloodball Che se rompo uno Prendo XP Esatto C'è una cosa del genere L'XP invece di uscire in verde È scavino rosso In quel caso Eh Non so Sono sempre in Cazzo No No Ti odio Ti odio profondamente Vabbè La siete pari No? Miles Garrett Zero take Eh Grazie Abbiamo 46 secondi Per fare Qualcosa Della nostra vita Niente di Non ha neanche permesso di saltare Gould Robby Gould Robby Gould Sì Una Robby Colcetto Ce l'ha un nome da porno attore In effetti Robby Gould Ok Bocchino Si Ho detto Se riuscivo Io ho provato a bloccare Mi ho schivato Non so 24 Anche perché L'angolo Che mi serve Una Però non c'è il marchese Che vuole fare Touchdown Non ci sta credendo Non mi spiace Lui il marchese c'è adesso Sì Ecco Però dall'altra parte Mi ho chiamato Da una parte apposta Mi ho fare l'out Vabbè Io ti tengo No va bene Va bene No Accorro Dritto Vai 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 No Vabbè Non c'era tempo C'è tempo che faccio Però l'intercerco Eh vabbè Non trovo Eh avevamo poche tempo Per questo è un handpunt Lo chiamerei un handpunt Sì però loro adesso Hanno un tempo 35 secondi E poi mi piace Oh dobbiamo cercare Di per una volta Poteva ma anche Non far caga Difendere Bene Ogni tanto Possiamo anche difendere Ok Gli ha fatto C'era Ah io riesco L'ho preso per il culo L'ho caduto per terra Ah goglione Ok Pronto Gunjobi Sempre te Secondo riuscite a mettere le mani Sul quarterback Solo all'inizio Prime tre azioni Ciao Le prime tre azioni Bene Poi Meno Non abbiamo più toccato Non abbiamo anche più sfiorato Però bello è entrato in campo Quindi Mi faceva schifo Allora Allora Con estrema calma Seguimi Fent che secondo me Ti fa il blocco decisivo Però No No Assolutamente Anzi Si è fatto inchiappettare Le corsa Le corsa Sempre fatto cagare Andiamo a un gioco Di football Che in teoria Sarebbe per la playstation 3 Ok Che io voglio una playstation 3 Moddata Per poter giocare Con il gioco Su un playstation Ok Perché non si può Non si può avere Adesso un'altra parte Non può essere Più venduto Non può essere Più scaricato Quindi devo trovare Una playstation Moddata Per poter giocare Che ha i tasti Della playstation E quindi vedo X X è A O X è B Non ci capisco più Un cazzo Vado in paranoia Sì Sì Ok AJ AJ Fai l'endere Della situazione Perché l'anno scorso Aveva tipo L'endere C'era tipo 822 Milioni di yard Allora Perché l'endere Della situazione E' morto L'endere Della situazione E' la l'endere Il colima Della situazione E' morto Anche lui Sono morto Sempre di situazioni Molte situazioni Ci ho provato Ho visto Che stavi girando Un pelo tardi Mi sa Si era Un pelo ritardato Tutto bene Hunt? Tutto bene? Tutto a posto Ok Siamo un po' in anza Adesso T'arrabbiare Poi tra l'altro Perché Sappiamo cosa fai Quando t'arrabbi E vorrei evitarlo Ok Sì Marchese Adesso te lo diamo Facciamo una palma Facciamo entrare A touchdown Facciamo fare Trattato in redzone Ho un dito nel culo Perché poi adesso Quel pensiero Che devo fare A touchdown Su brown Non lo trovo Libero Vedi Tiene un'ansia Brown Abbiamo capito Non serve Continua a farcelo Pop a par You driver checker Calmati Mi piace il gioco Se poi brown Si porta via Quell'eyebacker Io provo un altro Sarebbe bellissimo Ok No Se non arrivava Se non arrivava al secondo Passavamo Ah Fai passate lo stesso Fente Prima volta che trovo Bravo lui In appince Spingiuto Boom Ha spingiuto a sufficienza Si è preso quelle due yard Con la spintone qua Ma vaffanculo Ho spinto proprio A mano di cattiveria Io andrei sulle run Farei una Drop perché ti piace Ma non sta funzionando molto bene Ma si Ma perché Sei psicologicamente provato Sei psicologicamente sprovato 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 Invece di essere libero Di prenderti un freno E' quella lì Faccio la voliera da solo Ho provato a fare un whoop Ho fatto in metà l'ha fatto Ma E' dritto Sulla sua faccia Eh niente Ci vuole la mia squadra Per fare le draw O per correre In generale Giuliantino Magari Un bel brown E' dal lato Può essere Può essere Può essere Può essere Può essere No Non può essere Non Ma proprio Dritto Dritto Proprio come se nulla fosse Ha arato Un uomo in linea Proprio al tocco E' andato giù E' andata solo Non era neanche a metà traccia Vero proprio E' quello che sta cadendo Ah no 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 Nessuno l'ha marcato proprio Ha saltato Vedi Ho avuto Più o meno un secondo Forse Stai Mi raccomando Se dovesse andare vicino al touchdown Buttati a terra Che dobbiamo far fare Sto cazzo Di taccioniamo A brown Buttate a terra Gigi Buttate a terra Dove? E' passato un po' prestino Eh non avevo Ho preso una trona Nel frattempo Che non hai idea Ho lanciato adesso Perché adesso Era l'unico momento Che avevi Non ho avuto tempo Di Si L'ha toccato Cioè gli ha dato fastidio Semplicemente Cazzo di palla sulle mani Eh 4 e 14 Ci hanno Contessa sulle 4 e 3 Al primo quarto E va bene Ma Ci hanno ralasciato durissimi Queste ultime Quattro azioni Ho sentito che proprio Ordevo Il rumore del sifone Di Gonzales Ormai è talmente Un personaggio importante Famoso Ha vinto Kicker of the year All'anno scorso Adesso Cioè Che addirittura Ha il suo suono Personale Quando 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 Kicker migliore Della divisione No Dell'NFL Dell'NFL Perché è nell'NFL Il vestito Esatto Convento contro Fra un po' arriva Dintro la meta Ok Mi piace Perché senti proprio La cattiveria Nel intercce Senti il dolore Senti No Il dolore lo senti In blu Sì Cioè Più senti la cattiveria E più L'impatto Ma sto brown Che abbiamo in difesa Non è che il marchese Si è deciso di fare Linebacker C'è un brown In difesa Ma io mi glielo Mai visto Si è improvvisato Linebacker Vai e troppo Oh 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 I menischi Però non cadono Cioè non si fa neanche male Che male Che male Mi guarda male Mi guarda male Mi guarda male E laia Tranquillo Ti sei fatto Prendere a calcio In faccia Da John Cena Da Doctor of Taganomics Porca la tua merda Mi ha fatto la finta di core Se ti scappa Se ti scappa Era finita Se c'era l'altro dietro Infatti ho tenuto Quell'altro dietro Però In una situazione del genere Diventi troppo goloso Non bisogna farlo Non bisogna essere goloso In quella situazione Se sai di avere la copertura dietro Ok Ingolosisci Ma Se sei l'ultimo uomo Fai placaggio sicuro E va bene Faccio addosso Non mi piace Non male che va l'attacco e faceva schifo E se ne ho un piccolo altro Non ho capito perché Adesso provo mettere due blitz davanti Non posso blitzare troppo perché Sono qua Ci salta magari una meraviglia Eh Stavo tollo Dove va? Ma cazzo Dove non male una fanta Fai Oh Scusi Ma che ci ha dato di casca Mia Mia Mamma mia Comunque è il primo passaggio che sbaglia Garoppolo Non dovrei dire Sì Perché c'era un sifare nel culo E gli stava arrivando Mi sembra che si è preso E si è cagato agli ucci Non c'è un blitz Ha deciso di non avere un blitz Non mi sembra il caso Ci piacciono Mi lo vado a far chiamare un blitz Un totale Il gol è? Ah il Il tico Il tico di la Monica Gar Chi era più la Monica Gar Era un giocatore di Slam ball Eccolo Era il gunner dei Quelli verdi Che bello Slam ball Era il gunner dei verdi Che non mi ricordo come si chiamava Quanta ignoranza Stanta ignoranza Slam ball Un sacco di ignoranza Ammazzetti proprio Se qualcuno di voi giovane Non ha mai visto lo slam ball Ragazzi Vi siete persi Recuperi Mamma mia Recuperi Sono quelle Come dire Quelle overdose testosteroniche Che non so Appartenevano al periodo Robot Wars Monster Jam Io Monster Jam Non l'ho mai visto Lo so Perché c'era Ciccio Valenti Che fagli avere il tumore Ma che gusto c'è a vedere Della gente Su dei Mega Monster Truck A non fare un cazzo Io avrei chiamato il Fair Catch Come si chiama il Fair Catch? E non lo so io Solo Zai E provocherai meno traumi Che rani c'è le tue Le tue gioche De Morio no Mi piace l'idea Cosa? Lo screen della primavera? Ehi A me non piace lo screen della primavera Mi piace un casino Ma dove ti fa andare a prendere palla? Devi rimanere lì Non te la do lì Non me la sento perché Ora Tipo Ora No non te la do ora Te la do ora E però sono andati via tutti da te Cioè che senso c'ha? Ti ho perso 3 ore Beh dai Ma non ho capito Perché scusa È uno screen Dovete dare una mano A quella a cui devo lanciarla E invece no E invece sono andati tutti via Ah va bene No Ancuno Ah perché ero lo screen della primavera Ognuno faceva quello che voleva Ah Quindi sono tutti andati Gioco io No L'hanno tutti sentita Faccio io Vai green Me la senti Hanno sentito tutti la primavera Oddio Ok Va bene Meno male Meno male Meno male che è incompleto Oddio L'ho sentito Oddio E ho visto Ho visto correre un uomo Ho girato l'angolo E mi hanno fatto Cucù Che cazzo è E chi è? Il mio colone Che fantasma formaggino Mi è apparso davanti Oddio Il mio colone Tipo 38 persone Non mi ha detto Eeeh No non mi conviene Eeeh Y Detroit Detroit Ho messo un blocco in più Perché mi sembra Che stia arrivando alla monna Anche qua Che sono? Oh beh lì Eeeh Sesto cazzo Ma è allucinante Quanto tempo avevo stavolta Non ce l'avevo io Un anno a secondo Ho provato anche a levarmi Ho detto Sta arrivando qualcosa da lì Dall'altra parte Il mio Quello che ho messo Il bloccatore che ho messo Ha coperto qui Ma là Il blitz Stava arrivando dalla dietro Sì sì Anche se con le noti Toccava Cioè è proprio E ripeto Mi piacciono come l'ha tenuto Quello lì Sì E allora Mi sposto un po' di qua Il 69 è buono Certissimo Io non voglio ritorno Ma mancato il piede C'è colpito C'è colpito C'è colpito Il ritorno lo fanno Ma no Non proprio il rimbalzo che mi salve piaciuto Dobbiamo resistere a un'azione 2 minuti e 08 di azioni Con 3 time out Dalle loro 21 Va bene Pensavi che sarebbe stato facile Invece Ma questa è nostra Eh Eh certo Nessuno dei nostri si è mosso Arrivedorci Vuole il terzo sec Sì Ah vuole il sec Non il tackle Stavolta vuole di più Ah non vuole uccidere Voglio di più Non mi basta mai Muori porca bocca Oh ma guarda tu maledetto Ma fai piano cazzo T'ammazzo Molla con la palla e faccio più piano Prossima volta Forza forza Coraggio Sono con Giovi il mio uomo Andiamo My man Stim my bj Oh Io continuo a giocare una tampa Che almeno Così c'è sempre un uomo lì Quando fa il lancetto laterale C'è sempre un uomo pronto a pianillare Stai sentendo la primavera Garoppolo Garoppolo Tutto Fa due Voglio vedere con queste due enormi Nuvole azzurre Come te la fai il passaggio laterale Stronzo La mette in mezzo O peggio Ancora No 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 ciccio No ciccio mio No no Adesso fa il più 3 più Scumetti che era dentro No porca troia Fuori di chilometri La giocano o porca troia Certo che la giocano 4 e 12 Sono sotto Ecco Che schermo è stiamo Tampa 2 Unesima tampa 2 dell'azione Fambo Recuperato E andiamo E lo stick Si è sentito Dal pubblico volante E lo stick Finalmente Mac Con calma Con calma Guarda Abbiamo pagato un uomo Un sacco di soldi E se li tiene E se li fa guadagnare Se li guadagna tutti Ora Sono tutti suoi Trap C'è la trap Mi è piaciuto Scusami Vabbè Tanto devi andare Ah ho detto perché ti piaceva il nome Esatto Get a first down Mi piace Ok L'obiettivo realistico Flag Face mask Stupro Di massa Costa troppo Non potete farmi male Aspetto Abbiamo preso il primo down A cement Vero? E' a cement Eh beh si Goal Let's goal Mi è di first down Grazie E' anche la cement Potevano fare personal foul Quell'uomo costa troppo Non potete fargli male Non rovinateci L'uomo che costa troppo Però mica va È carimato Si Porca vacca Hai pagato Ogni Ogni chilometro all'ora Della sua velocità È tipo Sono tipo Due milioni Cioè non è che Siamo in realtà autismo Te lo dico Sì sì ma Sto oscillando piano piano avanti e indietro Allora Ho visto la quick pitch e mi è venuta male Non so cosa si era tratto Io odio alla follia Quelle che tipo Io vado sul lato E il quadro me la lancia Piano piano a lato Quelle lì Muoio sul posto Di solito Questa Dove è bello Bello il 77 Che si è spostato Che ha detto Blocco lui Mette le manone E viene Lanciato Via Ma porta broia E tra l'altro bisogna correre Devi anche correre Tra l'altro Passaggine No Io non lo so Siamo terzo e sei Ma è estremamente pericolosa Sta cosa Io te lo dico Eh minchia Allora vai Facciamo un'altra corsa No no Va fare sei gli altri Eh so Però questo è pericoloso Uh che disagio qua proprio Non ce l'ha No Non ce l'ha È pericolo Ci sono Obini Spettacolo Archec No La mollata La mollata La mollata La mollata Ma va tenuta fino a per terra Porca vacca Ma dai No Ti prego Perché bisogna soffrire così ogni volta Vabbè field goal almeno vuol dire che loro devono farci per forza touchdown Però se fanno touchdown vincono Sì È una bellissima Ma questa proprio Ma era green tra l'altro Sì Quindi È pericolo È il 52 È il spettacolo arcace È il spettacolo arcace È il spettacolo arcace È il spettacolo arcace Di sto cazzo E non tiene una palla del genere Ah affanculo I soldi che mi hanno dato Sei piedi e 5 Non stanno Non stanno fruttando Deve andarne di più a carimanta Dovevamo comprare super dio Dobbiamo comprare silenzio della moglie Ah no scusa Allora Beh in effetti sai che è inculata per il bravo Adesso si sono completi Sono abbrati uno che sapevano che avrebbe preso un tot di squalificazione Ah sì E' anche di squalificare Però non credevano 8 E' quello il problema Avrò pagato anche poco Spero Mmm no Perché devi tenere stipendio Ah Quindi Cioè scusa Quindi tu sei squalificato ma lo pagano lo stesso Certo Chiaro Poi Ti possono sospendere lo stipendio magari Però Non credo che tu lo possa fare poi così tanto per Motivi sindacali tra l'altro E beh E per motivo tipo di denuncia legale Cioè No Non ho visto quel lancio Io ho visto che c'era la safety in ritardo Ho detto Finita Finita Adesso giocare anche il quarto chiaramente Adesso se vuoi fare una cosa qui E gioco tipo una Una cover 54 Cioè Gioco Posso non usare la linea Tenere tutti dietro Posso giocare il jolly E mettere un uomo in più in campo Chiedo l'opzione Un linebacker in più Grazie Devo coprire il centro Scusa Passa no? Oh dio Nice Nice 20 secondi Cioè John si sta cagando E ne ha ben donne Abbiamo già perso una Dobbiamo arrivare a Alle conference Cioè però non hai Non hai la pressione Dei quante vittorie Perché potresti finire Dalla divisione di merda Perdono tutti Sette partite E tu giochi Tu finisci 9 9 9 9 6 Devevamo arrivare Però Partiamo già 2-0 È pesante Sto qua dietro Perché l'angolo è di merda Sto difendendo È possibile Che non possiamo fare Una partita Con le unghie con i denti La finiamo tranquilla Sto coprendo i 4 palmi In teoria quella scorsa Era Siamo tranquilli Eh Devono fare 2 touchdown 3 Qualcuno lo placchi L'ha lanciata via Perché ha visto il sifone Sì Che attraverso L'ha lanciata nessuno Dovrebbe essere fanno Sì vabbè Doveva esserci qualcuno L'idea è che ci fosse qualcuno Oh mio dio Ehm Cover 4 E se vanno laterali Scorriamo A fare Se fanno un passaggio In alto del laterale Andiamo Muoviamo le gambine Non credo Non credo Non credo Bello intercetto Mamma mia Proprio User pick Perfetto E balletta Tipo Boom Lippet Perfetto Ok Ora No invece Invece No Mech No Mech Diamo la palla Mech Al fondo Volevo farti cagare addosso Ti odio un po' tanto Sattile Che c'è adesso? Adesso C'è un D-Mel Sì Ok Ora faccio una play action Un improvviso Vai D-Mel Prendi quella Porca troia D-Mel Come ha spinto il cazzo Bravone 7 yard Guarda Te la ridò Guarda Ti dirò Adesso l'aspetta Ma D-Mel E' più forte Delle aspettative Della gente Cosa ha fatto? Hanno preso Hanno mosso Io non vorrei dire Ma abbiamo già vinto E' già vinta? Sì No abbiamo già vinto Perché sono seconda e tre Inici due secondi E' finita Nel senso Se fai il primo down Sono più tranquillo Mi stai sicuro Finita lo stesso Ah è finita Perché è time out Bene Non ha più time out Ok 1-1 Ma aspetta Perché non va avanti il tempo? Ah Victory Formation Fuck you Victory Formation Fuck you Let's go Let's go Let's go La fatica di vivere Esatto E' proprio il termine corretto Madonna Saura Jimmy che viene più all'altro Mi piace quell'immagine Jimmy 4 mazzate Lo chiameranno dopo questa Dopo questa partita Fobeli Che fatica di vivere Allora 4 sec Non le abbiamo fatte Abbiamo fatti due comunque Sì Che per i nostri standard Però Allao va bene Allao va bene Tutto a posto Più che altro? Ah può già livellare Ma tra l'altro Sì I rookie Sì Non li stiamo Scoutizzando? No Non erano tipo Non della prima partita No? No Ce lo so Ok Ma free agency influence Che cacchio è? Hai più influenza per comprare Free agency Ce ne frega il cazzo C'è no C'è priori retention Ah per far firmare a meno Immagino Farli firmare a meno Oppure indurli a non riferarsi Carino E Poi cosa c'è? Ma noi ce ne frega il giusto Ecco Prenderei dei training boost Non adesso Perché non è abbastanza Non ce l'abbiamo intanto RB cos'è scusa? Ah che cosa? Linee offensiva RB cos'è? Running back Halfback fullback Costa così tanto? E le cazzo Sono poco importanti Ah Chi è? Domini di linee Anche quelli sarebbero importanti Ma Che sono tanti Questo ci starebbe visto Che abbiamo un Un lineman rookie Però Adesso Non possiamo Ah non possiamo prenderlo Bino nel momento Bini La prossima partita è contro New England Patriots Che ci Per niente importante Non è C'è un calendario Orripide Sì Perché chargers sono forti Cardinals fa cagare I Dolphins Però mica Prima tre partite Petro Steelers E poi quarta chargers È un po' da stronzi È un po' da stronzi Cioè è cominciare la risalita Nel senso Se ne perdi tre E vuol dire che non puoi più perdere Fino a fine stagione Puoi perderne una ancora Eccoli qua Eccoli qua Anche tua mamma No abbiamo la prima ancora Abbiamo la prima e la seconda Come è fatto a non dare la prima e la seconda E tutto ciò Ma allora diamo via la prima e la prima Per prendere un giocatore No scherzo Tanto non Terza stagione Ve lo dico già ragazzi No No perché più che altro Uscirà prima 2020 Quindi possiamo veramente Vedersi un giocatore decine Non dobbiamo via la prima e la seconda scelta Però non è molto Non è molto lore Andare a prendere cose Perché intanto È come di fare Per l'olocausto nucleare Non me ne frega Un cazzo È come se i riders Quest'anno dicessero Ma diamo via tutte le nostre scelte Tanto l'anno prossimo Il mondo finisce Che cazzo mene Fre È come dire Il gioco ha deciso Che ci doveva morire metà squadra Chi se ne frega Noi approfittiamo del gioco Tanto non ci vengono Ok Comunque Fre Dicevamo Bene Bene Quindi bene Tanto io scrollo Vedo cosa potremmo prendere Nel frattempo Nel dubbio Potremmo prendere un middle and backer Ma perché Perché Quando c'è quest'uomo Quando c'è il bj Ma porca di una vacca Wow Bene ragazzi Quindi questo era Madzen Ye per la seconda puntata Let's go Let's go Quindi vedete un mi piace Iscrivetevi anche al canale di mech Se volete continuare a vedere Medea Perché Iscrivetevi anche Ai nostri Patreon Quindi un grazie speciale Ai nostri Patreons www.patreons.com Slash Mazingazienda92 Slash Glitcherud Per vedere cosa diamo Il nostro cuore La vostra anima E la vostra simpatia sfrenata Non il culo però Non il culo Infatti non c'era In chiudere Non ancora Se saliamo con i gol Ce lo metta Probabilmente il culo A un certo punto Vediamo Vedremo Mai dire mai Esatto Esatto E poi si sa che a 50 Poi Esatto Ci diventa Quindi Buonanotte a tutti Che cazzo sto dicendo Buonanotte Buonanotte Perché io presumo Che lo vedano di sera Certo Perché siamo di solito Si vede alle 21 21 e 30 Esatto Prima serata Buonanotte a tutti E Becker Mayfield a tutti Che è un po' come lo diciamo E anche un po' di ma Spero non vi prenda il Marchese Alle donne del gruppo Sarebbe peggio che arrivante